Non si può essere in parte, la Bucchione dei Magnati 55 gol Viva l'Apola Fassi! Viva l'Apola Fassi! Viva l'Apola Fassi! Sìììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììì vi hai sbagliato 55 gol andiamo Grazie a tutti. Grazie a tutti. Non ci vediamo più, ci salutiamo adesso, ci salutiamo adesso, non ci vediamo più. Andami vai un grande!